Anima mia, mia prigioniera, tu non scalci più in me come un uccello preso nella rete. Mia principessa murata, mia regina ammalata, mia bambina che non ride. Hai fame, hai sete, tu che eri forte come l'anima dell'animale. Mia prigioniera, tu non ti agiti più in me come un pesce buttato sul fondo della barca. Mia forte regina ammutolita, mia vegetale bambina che ridevi così forte nel fiore, nell'acqua, nel cielo. Io ti sentivo gridare come la torturata bruciata nella carne, ma adesso sei sparita, figliolina smagrita. Io non sento più. Ci guarderà come si guarda il bambino che dorme. Chi ci chiamerà per nome con una tenerezza che trasforma? Chi raschierà via il nostro umano e ci farà di brace che splende? Chi ci sveglierà fra miriadi di stelle slargate a tutti i poteri? Chi ci darà istruzioni nuove? A questo chi, pericoloso, amoroso, tempestato, io dico ora: sfoglia le nostre teste accartocciate. Distaccaci il pensiero come una buccia fino al pericolo dello smarrimento, fino al patibolo della ragione. Sfonda la convinzione d'essere solo umani. Feconda questa razza infame con commozioni potenti. Partoriscici nella luce. Abbiamo fame di una scossa che dalla radice ci spranchi e dica che la vita è più misteriosa di questo poco. Siamo stanchi di questa luce spenta, stanchi di un credo modesto. Salute a te, bellezza intuita e tradita, a te, nostro cuore mortale, voglia di intesa con l'animale, voglia di stare in pace, nostra pena per gli abbandonati. Salute a te, piangere nostro, salute a te, umanità ferita, bestia umana micidiale, inaridita, scannatrice, devastatrice,
razza incomprensibile di pane e di fiele, che sai la mano tesa e l'offesa, che dai la ferita e la guarigione, razza d'amore e disperazione. Un grido alto contro il tuo cielo, menzogna della ragione, patibolo della bellezza del più semplice fiore, meccanismo di perenne tempesta, testa dolorosa, salute a te. Che si colmi la distanza fra ciò che senti e ciò che fai, fra ciò che attendi e indaghi e il poco che sai. Che la morte sia la fiammata che ti apre a tutti i poteri, e la tensione che senti verso l'immenso e il meraviglioso sia l'inizio del volo dentro il cuore di Dio.